Bentornati su Criticaz. Oggi vi parleremo di uno dei più importanti pittori della storia dell'arte, Michelangelo Merisi, detto il Caravaggio. La forte carica drammatica e la teatralità delle sue opere divennero ispirazione per molti artisti del barocco europeo. Bisogna però anche aggiungere che il carattere complicato dell'artista, unito ad eccessi e delinquenza, segnarono tutta la sua esistenza. Prima di iniziare però, ti volevo ricordare di iscriverti al canale e cliccare sulla campanella per rimanere sempre aggiornato sui prossimi video. Dieci curiosità su Michelangelo Merisi. Orfano in giovane età. Caravaggio nacque nel 1571, quando la peste bubonica stava devastando gran parte della popolazione europea. A causa di questa epidemia, infatti perse quasi tutta la sua famiglia e, all'età di soli 12 anni, iniziò l'apprendistato presso il pittore Simone Peterzano. Un pericoloso criminale. Caravaggio aveva la reputazione di avere un temperamento irascibile e rissoso. Commise infatti diverse malefatte e venne processato ben 11 volte per crimini significativi, come ad esempio il ferimento di una guardia. Uccise un uomo a duello. Gli storici dell'arte continuano ancora a discutere sui dettagli della morte di Ranuccio Tomassoni, la quale avvenne certamente per mano del Caravaggio. Anche se la storia narra che il duello iniziò dopo una partita di pallacorda, è molto probabile che fu scaturita da un insulto a una prostituta che Caravaggio amava, Fillide Melandroni. L'esilio. A causa dell'omicidio di Tomassoni, Caravaggio fu condannato a morte. Per tale motivo egli fuggì a Napoli, dove si nascose nelle dimore degli Sforza e dei Colonna, e successivamente a Malta, dove fu accolto anche grazie al governo indipendente di quest'ultima destinazione. La grazia. Durante i 4 anni di esilio, in attesa del perdono da parte del Papa, Caravaggio inviò ad amici e familiari vicini al pontefice quadri come David con la testa di Golia e Salomè con la testa di Giovanni Battista. Il quadro perduto. Nel 1969 la Natività con San Francesco e San Lorenzo fu trafugata dall'oratorio di San Lorenzo a Palermo. Alcuni membri della mafia siciliana affermarono di aver visto il dipinto esposto in importanti riunioni, ma che in seguito, dopo essere stato danneggiato, venne distrutto. Il realismo. Con l'opera Il ragazzo morso da un ramarro, il pittore scatenò lo scandalo. Per la prima volta nella storia dell'arte non veniva rappresentato un soggetto in posa, bensì un momento di dolore, in maniera incredibilmente realistica. Il bacchino malato. Caravaggio realizzò diversi autoritratti. Nel 1593 però decise di rappresentarsi come bacchino malato. Mentre realizzava il dipinto, osservava se stesso allo specchio. Nell'opera, infatti, il pittore appare pallido, magro e malato. La perdita dell'investitura. Mentre si trovava a Malta, a Caravaggio fu offerto di diventare cavaliere. Tale offerta avrebbe assicurato a lui la salvezza dalla condanna a morte. Tuttavia, durante la sua permanenza nell'isola, partecipò ad una rissa e aggredì un cavaliere. Tale ultima circostanza determinò per lui la perdita del titolo, nonché l'incarcerazione. Una morte irrisolta. Caravaggio morì nel 1610, mentre stava ancora cercando di ottenere la grazia papale. Alcuni studiosi affermano che probabilmente la morte avvenne a causa di sifilide, malaria o brucellosi. Altri ancora credono sia stato assassinato per punire la morte di Tomassoni o del cavaliere che aggredì a Malta.
Ti è piaciuto il video? E allora, se ti va, lascia un commento e iscriviti al canale. In questa maniera rimarrai sempre aggiornato sulle prossime novità.